Atm Leon Gotham e Villa Veravigliosa si giocano l'ultimo posto utile per le semifinali di questa edizione dell'Inghe Callen, parte subito a mille la formazione di Atm Leon Gotham con questa sventola di Ulgiati che è stata neutralizzata, poi ancora la formazione in maglia bianca, attenzione De Simone per San Paolo, il legno della porta però gli ribatte la sua conclusione a colpo sicuro, sfortunata la squadra dell'Atm Leon Gotham, attenzione per San Paolo, contro piede, adesso per Villa Meravigliosa con Di Giorgio che scaglia sul secondo palo, attento però a Cipriani sulla sua strada, riesce a neutralizzare il suo tiro e dunque adesso Villa Meravigliosa ci riprova, attenzione con questa discesa da parte di Di Trapano che riesce a mandare al bar ben due avversari, poi serve un invitante pallone per Zanutto che non ne approfitta, una grande chance per Villa Meravigliosa che però poi passa in vantaggio, guardate che gol da parte di Quirino Marconi, una perla davvero, un gol da fantascienza, questa mezza romesciata al volo da posizione defilata che coglie l'incrocio dei pali, assolutamente paralizzato il portiere avversario da questa, davvero questo gesto tecnico atletico meraviglioso da parte di Quirino Marconi, poi la reazione da parte di Villa Meravigliosa con la parata però del portiere Cipriani, e poi c'è questa possibilità che capita sui piedi di San Paolo che gira immediatamente il pallone, nuovamente però il portiere Rocci è riuscito a negare a lui la gioia del gol, poi ancora Villa Meravigliosa ci ha provato con questa incursione di Zanutto che è terminata fuori, poi c'è la possibilità per De Simone che vince un paio di contrasti e arriva fino a capolinea, a conclusione da parte di De Simone che è stata parata da Rocci, poi c'è una possibilità ancora per Villa Meravigliosa, sta ormai finendo però la partita con Casalvieri che lascia partire questo destro terrificante che è stato neutralizzato dal portiere avversario, finisce dunque con la vittoria di Villa Meravigliosa per una rete a zero con gol di Quirino Marconi.